No, no, come? Ah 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 ah, partiamo pure Che cacchi di liquide Si, via di ogni nozza Ah asper ! Ce c'è un lavoretto da donna Io ci sono Vieno No, non puoi direttore la donna No, hai detto anche le ragazze qui Hai visto la cacairia ? Hein ? Devi acheter le visi Tu ne ho capito Tu ne ho capito Non ce n'està più buccia, non? Non ce n'està più buccia. Chiari il nostro lavoro. Chiari il nostro lavoro? Chiari il nostro lavoro. Il nostro lavoro è buccia. Tarzan è genio? Aspettiamo l'arbo, l'arbo. La linea dopo l'inverno. La linea dopo l'inverno. La linea dopo l'inverno. La linea dopo l'inverno.